Che fai con quella cipolla? Ti piace la cipolla cruda? La voglio mangiare! No, grazie! L'ha già mangiata, grazie! Mangiala tu, mangiala tu! Mangiala tu, mangiala tu! Buona! Buona, buona! Eh no, l'hai finite! Aspetta, aspetta, c'è un altro pezzettino io di cipolla qua! Si deve gustare! Si deve gustare! Ma cosa stai facendo? Alissa, sei tutta strana! No! Ah no! Ah no! No! No!